Dottor Cuccuru, invece, le chiedo di spiegarci invece il lavoro di Argea. Un po' è stato accennato, ma entriamo più nel dettaglio. Grazie, buongiorno a tutti. Io per spiegare oggi Argea mi voglio ricollegare a quei pochi minuti che avete fatto vedere dei documentari dell'Istituto Luce, e approfitto anche del fatto che ci stanno dei ragazzi delle scuole elementari, medie, pardon, scusate, è che sono vecchio io e mi sembrate molto giovani voi, non è solo questa la cosa. Perché? Perché per ricordare che 74 anni fa i terreni agricoli della Sardegna erano per il 60% circa latifondo e quindi erano in mano a pochi proprietari terrieri. 74 anni fa, con prima la legge Sila che riguardava la Calabria e successivamente la legge Stralcio che ha riguardato anche la Sardegna, è stata avviata la riforma agraria in Sardegna ed è da lì che secondo me nasce anche quella che è l'impresa agricola. Una riforma, inutile starne a discutere qui, discussa, discutibile, con tantissime polemiche che conosciamo bene, ma a cui magari si dovrebbe dedicare un convegno a parte. No, era la scelta, comunque sia e comunque la si vede, di una classe politica coraggiosa che ha avuto il coraggio di fare delle scelte e, ripeto, poi nella gestione, nell'attuazione ci possono essere stati tanti problemi e tante discussioni, che però ha fatto una scelta precisa, perché poi è da lì che comunque, a mio avviso, nasce anche l'impresa agricola che troviamo oggi in Sardegna, come da lì l'anno dopo, con la nascita dell'ETFAS, quindi dell'ente della trasformazione agraria in Sardegna, nasce la prima pubblica amministrazione, anche lì gestione discussa, discutibile, non entro in merito, però è stato il nucleo di quello che poi è la pubblica amministrazione odierna in tema di agricoltura, e bene o male comunque Argea, Agris e Laore, Argea e Laore soprattutto, nascono e sono dall'ETFAS e dalle sue trasformazioni. Oggi è cambiato il mondo ovviamente rispetto a quegli anni lì, e la situazione è completamente diversa. Argea cosa fa? Argea era un'agenzia agricola al pari di Laore e Agris, che istruiva pratiche che poi venivano inviate a Roma per i pagamenti. Oggi, dal 15/10/2020, Argea è stata riconosciuta dal Ministero dell'Agricoltura e dalla DG Agri della Comunità Europea organismo pagatore regionale. Questo significa che da 3 anni e mezzo a questa parte i pagamenti avvengono attraverso l'organismo pagatore regionale. Da questo punto di vista è un'agenzia che è né migliore né peggiore delle altre, ma diversa. È un'agenzia diversa innanzitutto perché è disciplinata da una regolamentazione comunitaria che stabilisce non solo i requisiti per il riconoscimento come organismo pagatore, ma per quel che riguarda i fondi comunitari FEAGA e FEAS stabilisce regole ben precise in ordine alle modalità di erogazione dei contributi, alla loro contabilizzazione, al pagamento, perché sostanzialmente le funzioni principali di un organismo pagatore sono 3: l'autorizzazione al pagamento, l'esecuzione del pagamento e la contabilizzazione. Cosa ha fatto Argea in questi 3 anni e mezzo? In questi 3 anni e mezzo sono stati, e poi questo sarà credo l'argomento di discussione, di riflessione
principale. In questi 3 anni e mezzo Argea ha erogato al settore agricolo 1 miliardo e 350 milioni di euro. Sono 1 miliardo e 350 milioni di euro che sono stati regolarmente rendicontati alla Comunità Europea, contabilizzati, e ad oggi, in questo esatto momento in cui vi parlo, la Regione Sardegna non deve restituire alla Comunità Europea neanche un euro, perché quello che doveva essere fatto è stato fatto, non era scontato che ci si riuscisse, ma ci siamo riusciti a farlo. Il problema, a mio avviso, è di questo 1 miliardo e 350 milioni che sono stati erogati, quali sono stati gli effetti di questi soldi? Perché questo è il problema. Certamente è giusto e corretto che i pagamenti vengano fatti nei tempi e nei modi che sono stabiliti e le somme non vadano perse e venga tutto speso, ma il problema fondamentale è ripensare, a mio avviso, quella che deve essere la politica agricola regionale prima di tutto. Cioè, quello che voglio dire, noi ci troviamo, e lo vediamo ogni giorno, qui sono presenti i rappresentanti delle maggiori organizzazioni agricole, ci troviamo davanti a una sofferenza da parte delle imprese agricole, a una sofferenza che ovviamente si rivolge principalmente ad Argea e ai pagamenti che devono essere effettuati. Ma il problema, a mio avviso, non è solo quello dei pagamenti, il problema è un problema di carattere più generale ed è un problema che va affrontato riportando l'agricoltura in questa regione in primo piano. Così non è stato negli ultimi 5 anni, mi riferisco semplicemente a questo. Abbiamo un organismo pagatore che è responsabile dei pagamenti, ma voglio ricordare che abbiamo un assessorato dell'agricoltura che è anche autorità di gestione del PSR, che è la responsabile dell'attuazione del PSR, adesso CSR, complemento di sviluppo rurale. E penso che lì sia il punto su cui si deve intervenire, ovvero sia l'assessorato deve ritornare ad essere un assessorato di primaria importanza all'interno del panorama politico sardo, deve ritornare a svolgere quelle attività di programmazione, di sviluppo. I bandi del PSR vengono fatti dall'autorità di gestione dell'assessorato e quindi c'è un problema, a mio avviso, di riorganizzazione completa. Da questo punto di vista, quando si parla genericamente di riforme delle agenzie agricole, dell'assessorato, eccetera, è esattamente questo il punto, cioè riportare al centro il tema dell'agricoltura sarda, ma anche riorganizzare le strutture che si occupano di agricoltura a partire dall'assessorato, perché le funzioni di programmazione e sviluppo vengano svolte in maniera organica e precisa, altrimenti ci ritroveremo sempre a discutere di pagamenti più o meno in ritardo, più o meno fatti in maniera corretta o non corretta, con tutte le problematiche connesse a questa attività, ma ripeto, ci troveremo sempre a parlare di 1 miliardo e 350 milioni erogati in 3 anni e mezzo, che non si sa che fine hanno fatto e non si sa che effetti hanno avuto, perché poi è questo il problema principale, perché se no non si spiegherebbe perché il settore agricolo si trovi ancora così in sofferenza e noi come Argea siamo i principali interlocutori delle imprese agricole per questo aspetto, che proprio a noi si rivolgono per cercare di sollevarsi da queste difficoltà. Per il seguito certamente sono a disposizione. Grazie, grazie.
Ehm,